Bene ragazzi, oggi parliamo della filosofia dello spirito di Hegel, vero? Sofia, abbiamo il nostro gattone, o meglio la nostra gattona, Sofia. Sofia, guarda nello schermo, saluta i nostri videoascoltatori. E ci dà la buona fortuna, vero? È la nostra mascotte. E, cos'è? Vuoi andare a mangiare? Vuoi andare a mangiare? Non ci vuole stare con me, ogni tanto vuole essere accarezzata, guardate, vuole essere accarezzata stando al contrario. Guardate, vi faccio vedere. Stando al contrario vuole essere accarezzata sul collo. Guardate, guardate. Guardate che carina, guardate. Beh, adesso lo facciamo andare. La nostra gattona Sofì, iniziamo a parlare della filosofia dello spirito. Come abbiamo già detto, in Hegel la filosofia dello spirito è il terzo e conclusivo momento della vita dialettica dell'idea, cioè del tutto. Abbiamo visto l'idea che si esprime come tesi, come positivo di fondo, come possibilità e viene studiata appunto dalla logica. Poi abbiamo visto l'idea che si estranea da sé, si aliena, va fuori di sé, muore, decade nella natura e abbiamo studiato la filosofia della natura. Dopo la morte, dopo la decadenza della natura, l'idea invece ritorna a sé più potente di come era a livello della logica. L'in sé iniziale diventa un in sé per sé, quindi ovviamente lo spirito, abbiamo visto l'idea che ritorna a sé, risorge dalla sua alterità, dal suo essere andato fuori, andato nella natura. Ricordate che per Hegel la natura è il momento della decadenza, se non della morte dell'idea. Nella natura lo spirito non si manifesta pienamente, quindi ovviamente lo spirito, in senso stretto, studiato dalla filosofia dello spirito, è il momento dialetticamente conclusivo di questa circolarità dialettica dell'idea, cioè del tutto. Lo spirito è la più alta manifestazione dell'assoluto. L'assoluto, come vedremo, viene compreso nel suo concetto, nel suo stesso elemento. Hegel dice che lo spirito, la filosofia dello spirito, è il corrispondente filosofico di ciò che nella religione è Dio, di ciò che in religione si chiama Dio. Quindi l'autoconoscersi e l'autorealizzarsi dello spirito non è che l'autoconoscersi e l'autorealizzarsi di Dio. Come abbiamo detto più volte, Hegel ha un'idea un po' particolare di Dio, anche se spesso utilizza le metafore del Dio cristiano e dei suoi dogmi, degli attributi del cristianesimo. Abbiamo visto e abbiamo sottolineato come una difficoltà, come questa sia una difficoltà, che già nella logica l'idea in sé, alla fine della logica l'idea, lo spirito, l'assoluto arrivavano ad autoconoscersi pienamente, tant'è che ci siamo chiesti, vi ricordate, perché poi l'idea come logos deve morire come natura, andare fuori sé di sé come natura e poi tornare in sé come spirito. Abbiamo visto che questa è un'aporia. Il problema però di Hegel è che Dio si manifesta in tanti modi, cioè non è il Dio cristiano, lui usa il Dio cristiano strumentalizzandolo soltanto come metafora. Il Dio cristiano è sempre identico a se stesso. Dio cristiano è assoluto, Dio cristiano è perfetto sin dall'inizio, sin da prima della creazione, così come dopo la creazione, così come sempre. Il Dio cristiano non ha bisogno di autosvilupparsi, di migliorarsi, di costruirsi in tappe dialettiche successive. Invece il Dio hegeliano, o meglio l'assoluto, lo spirito hegeliano, sì. Infatti Hegel dice, nella logica, noi l'abbiamo studiata, vi ricordate, nella logica Dio è Dio prima della creazione. Che vuol dire? Per il cristianesimo Dio prima della creazione è identico a Dio dopo la creazione, Dio dopo il giudizio universale, e così Dio è sempre lo stesso, è sempre perfetto. Invece per Hegel no, Dio nella logica, Dio prima della creazione, anche se apparentemente alla fine della logica ha
concluso il suo processo. In realtà non è così, perché il Dio prima della creazione, capite, manca di qualcosa, lo spirito prima della creazione deve poi realizzarsi appunto nel terzo momento, cioè nello spirito. Quindi, Sofì mi ha lasciato un sacco di peli qua. Quindi il Dio prima della creazione della logica è possibilità dell'autorealizzazione assoluta dello spirito. Non basta quindi la logica. Dio, l'assoluto nella logica è possibilità di realizzazione, ma Dio, cioè l'assoluto, deve poi andare fuori di sé e manifestarsi come natura per poi risorgere e tornare a sé nello spirito non più solo come possibilità, ma come autorealizzazione davvero conclusiva. Quindi Dio nella logica è Dio prima della creazione, Dio l'assoluto nel suo cammino come spirito, al termine di questo suo cammino, è Dio dopo la creazione, d'accordo? Dio dopo la creazione, a differenza del cristianesimo, secondo Hegel, è un Dio più perfetto rispetto a Dio prima della creazione. Quindi l'idea logica è la possibilità logica dello spirito, ma lo spirito della filosofia dello spirito è l'attuazione, il realizzarsi, l'autorealizzarsi di questa possibilità. Lo spirito è la vivente attualizzazione e autocoscienza dell'idea, dice Hegel. Anche in questo caso tutto questo, l'autocoscienza assoluta dell'assoluto, non avviene in maniera immediata. Anche all'interno della filosofia dello spirito c'è un lungo itinerario, un lungo tirocinio, una lunga serie di mediazioni, tappe dialettiche, ognuna delle quali è il rovesciamento della precedente, toglie e supera la precedente e così via. In particolare la filosofia dello spirito è divisa in tre momenti: lo spirito soggettivo, lo spirito oggettivo e lo spirito assoluto. Ovviamente il primo momento è quello più rudimentale, lo sapete, la tesi, lo spirito oggettivo è l'antitesi, lo spirito assoluto è il coronamento, è il togliere e conservare, cioè il superare, sintetizzando, negando e conservando i due momenti precedenti, è il momento definitivo, diciamo così, è l'assoluto. Allora, cominciamo con lo spirito soggettivo, che insomma ci interessa, diciamo che non ci interessa particolarmente. Lo spirito soggettivo si divide a sua volta in tre sottotappe. Nell'antropologia, all'antropologia nel senso dello studio dell'anima, attenzione, nella fenomenologia e nella psicologia. Allora, fate attenzione, abbiamo detto non parleremo di queste cose nel dettaglio, tra l'altro Hegel fa riferimento a teorie obsolete del suo tempo. Lo schema però è importante, cioè così come sarà nello spirito oggettivo e assoluto, anche questa sottotriade dello spirito soggettivo presenta come primo momento, come tesi, qualcosa che è l'antropologia, qualcosa che è lo studio dell'anima, cioè qualcosa che è interiore, d'accordo? Poi nella fenomenologia viene invece presentato qualcosa che è esteriore, cioè l'anima poi si esplica all'esterno con la fenomenologia. Questo schema sarà ripetuto nello spirito oggettivo e nello spirito assoluto, anche se a volte a parti invertite, cioè prima c'è l'esteriorità, poi c'è l'interiorità, qui invece c'è prima l'interiorità, poi c'è l'esteriorità. Comunque nella fenomenologia come antitesi dello spirito soggettivo, Hegel ripete molte cose che ha già detto nella fenomenologia dello spirito. Poi abbiamo la psicologia. Vi dico soltanto un paio di cose importanti di cui Hegel parla all'interno dello spirito soggettivo. Parlando dell'anima, lui parla anche della conoscenza. Come avviene la conoscenza secondo Hegel? Ovviamente, come vi aspettereste, avviene idealisticamente, d'accordo? La conoscenza non è data dalla sensibilità, ma è data dall'intelletto, d'accordo? Da qualcosa che è più simile allo spirito. Lui elogia il De Anima, l'opera sull'anima di Aristotele, prende molte idee dal De Anima di Aristotele, però in realtà la tradisce Aristotele, perché
secondo il panlogismo hegeliano, vi ricordate, tutto è spirito, anche la sensibilità, i cinque sensi, sono spirito. Lui non fa una distinzione tra sensibilità e intelletto, come fa Kant, anzi critica Kant per aver fatto questo. La sensazione, il sensibile, è comunque una manifestazione dello spirito, d'accordo, dell'intelletto. Lo spirito è causa della sensazione. Quando io conosco anche sensibilmente una cosa, questo tavolo che è di fronte a me, in realtà non è il senso, non è la sensazione, non è la vista che conosce, ma è lo spirito è causa della mia vista, d'accordo? Quindi lo spirito che conosce, non i cinque sensi. Infatti, qui Hegel rovescia il famoso adagio scolastico medievale che rappresenta un po' la posizione di Aristotele. Aristotele dice che la conoscenza nasce con i sensi e poi per un processo con un processo ininterrotto ciò che sta nel senso attraverso l'intelletto si trasforma in idea, d'accordo? Quindi il famoso adagio scolastico nihil in intellectu quod prius non fuerit in sensu, non c'è niente nell'intelletto che prima non sia stato nel senso, d'accordo? È una visione di Aristotele molto più empiristica della conoscenza rispetto a Platone. Ciò che è registrato dai sensi poi si trasforma nelle idee dell'intelletto, ma l'intelletto non avrebbe alcuna idea al suo interno se non trasformando ciò che la sensibilità gli ha dato, no? All'intelletto. E invece per Hegel assolutamente questo non è possibile e quindi non è vero che nell'intelletto c'è qualcosa che prima era stata nei sensi e poi si è trasformata, è il contrario, prima la conoscenza c'è nell'intelletto, il dato conoscitivo c'è nell'intelletto, poi si esprime nei sensi, quindi i sensi non fanno altro che dire, che conoscere ciò che l'intelletto conosce già prima, sono solo un veicolo dell'intelletto, quindi chiaramente la conoscenza è vista in maniera idealistica. Poi attenzione, all'interno della sezione del spirito soggettivo, Hegel parla della lingua, abbiamo già accennato a qualcosa relativamente al linguaggio. Per Hegel la lingua non è un medium, non è solamente uno strumento per esprimere dei concetti, uno strumento che non ha dei contenuti, diciamo così, una lingua non è una mera trasposizione di un contenuto, la lingua non è qualcosa di formale, la lingua non è per Hegel qualcosa, come dire, di casuale, no? Come nella tradizione del nominalismo inglese, vi ricordate? La lingua non è solo un insieme di fonemi che vengono fatti corrispondere, che vengono accoppiati alle cose in maniera del tutto convenzionale. Ricordate il nominalismo inglese? I cavalli, io li chiamo cavalli, avrei potuto anche chiamarli giraffe e le giraffe avrei potuto chiamarle cavalli, funzionerebbe nello stesso modo, cioè il nome come mero arbitrio, d'accordo, come mero signum per indicare una cosa. Per Hegel non è così, per Hegel non è così, per Hegel la lingua esprime già un contenuto, non c'è una distinzione tra la parola e la cosa denotata, d'accordo? La parola non è un segno accidentale e convenzionale per denotare la cosa. La lingua, secondo Hegel, ha una struttura logica in sé. Ricordate che per Hegel la logica non è altro che un'ontologia, la lingua non fa altro che esprimere la realtà. La lingua ha una potenza divina, dice Hegel. Il linguaggio non è altro che l'incarnazione dell'universale. La parola, il significato della parola e la cosa stessa indicata dalla parola sono un tutt'uno. Parola, significato e cosa espressa sono la stessa cosa. C'è un aggancio notevolissimo tra il linguaggio e il significato che esprime lo spirito, che è la cosa che è nella realtà, quindi spirito e realtà, ricordate, pensiero e realtà, il pallogismo di Hegel sono la stessa cosa.
E lui quindi riprende, no, le teorie del suo amato Parmenide, ovviamente. Il dire e l'essere che viene detto sono la stessa cosa, quindi questo tipo di teoria della lingua. Dallo spirito soggettivo si passa allo spirito oggettivo. Questo è possibile attraverso la libertà, d'accordo? Nello spirito oggettivo emerge la libertà, questa è la grande novità dello spirito oggettivo. E quindi lo spirito soggettivo termina con l'emergere della libertà e si rovescia nell'antitesi, d'accordo? Si rovescia nella sua opposizione, nella sua contraddizione, nell'antitesi che è lo spirito oggettivo. Attenzione, la libertà per Hegel non esisteva in Oriente, non esisteva in Grecia, non esisteva a Roma. La libertà è una conseguenza del cristianesimo. La libertà è stata portata nel mondo, è stata originata dal cristianesimo. Soltanto il cristianesimo dà all'individuo un valore assoluto, permette all'individuo l'esperienza interiore della libertà. Quindi vedete come sia importante anche storicamente il cristianesimo per Hegel, che lo predilige a qualunque altra forma di religione, solo che appunto il cristianesimo come è una metafora per Hegel, e poi vedremo la religione non può conoscere in maniera assoluta l'assoluto, la religione anticipa una tappa dialettica finale successiva che è la ragione, la filosofia, che può conoscere davvero in maniera corretta l'assoluto. In ogni caso, lo spirito oggettivo per molti aspetti, si dice, io sono pienamente d'accordo, è proprio il momento più significativo, il momento più caratterizzante dell'hegelismo. All'interno dello spirito oggettivo Hegel dice proprio quelle cose che sono particolarmente importanti, d'accordo? Lo spirito oggettivo si divide in tre: in diritto, morale, moralità, e eticità, ok? Diritto è la tesi, morale l'antitesi, eticità è la sintesi di diritto e morale, e questa è la sottotappa dialettica dello spirito oggettivo. Che cos'è lo spirito oggettivo? Attenzione, non è proprio facilissimo da capire. Lo spirito oggettivo è lo spirito che entra nel mondo come sostanza del mondo. Quindi con lo spirito oggettivo ci troviamo a parlare finalmente del mondo nella sua concretezza, del mondo empirico, del mondo degli individui, delle istituzioni, dello Stato, della storia, d'accordo? Cioè lo spirito entra e si dipana all'interno del mondo, delle istituzioni. Lo spirito oggettivo è lo spirito che sostanzia il mondo, proprio il mondo degli esseri umani, il mondo concreto. Lo spirito oggettivo si realizza non tanto negli individui, vedremo che Hegel non ama molto l'individualismo, quanto nelle istituzioni, nei gruppi collettivi, nelle istituzioni che sono formate da individui. Cioè lo spirito oggettivo è lo spirito che entra nel mondo come ethos, come sostanza etica. Lo spirito oggettivo si realizza nel concreto, si realizza nelle istituzioni. Lo spirito oggettivo è ciò che dà vita alla famiglia, alle consuetudini, i precetti della società, le leggi dello Stato, l'ethos che alimenta la vita politica. Ha una caratterizzazione etica, come vedremo, molto forte lo spirito oggettivo. Cioè, lo spirito oggettivo è la famiglia, le consuetudini, le abitudini della società, le tradizioni, le leggi, tutte queste cose, diciamo, collettive in cui l'individuo è immerso. Bisogna cercare di capire un po' meglio che cos'è lo spirito oggettivo. Per spirito oggettivo Hegel non intende, attenzione, la somma degli spiriti di tutti i cittadini, di tutti gli individui. Lo spirito oggettivo è qualcosa di diverso dallo spirito di ciascuno degli individui.
individui, è una cosa indipendente dagli individui. Lo so che può sembrare strano, però è così. Secondo Hegel lo spirito oggettivo ha una dimensione interpersonale, collettiva ma interpersonale, sovraindividuale. Lo spirito oggettivo non è la somma dello spirito, dell'anima o dell'intelletto, delle idee di ciascuno di noi. Lo spirito oggettivo, le istituzioni, addirittura dice Hegel, almeno da un punto di vista logico, esistono prima degli individui. Ma com'è possibile che le istituzioni esistano prima degli individui? Noi siamo abituati anche, no, dal giusnaturalismo, dalle teorie del patto sociale, no, del contratto sociale, a pensare che prima ci siano gli individui e poi gli individui si mettano insieme all'interno di istituzioni. Persino in Aristotele è così, lui che non avrebbe mai approvato il giusnaturalismo, no? Persino per Aristotele prima vengono gli individui appunto separati l'uno dall'altro, gli individui nel senso empirico del termine, poi questi si mettono insieme. Per Aristotele ovviamente gli individui si mettono insieme per via di una tendenza spontanea ad associarsi nella vita civile e politica, una tendenza politica che è innata e che inevitabilmente fa sì che gli individui si mettano insieme, così in maniera proprio come se lo Stato, la famiglia, l'istituzione dello Stato, per Aristotele, no? Come se fossero uno stadio di sviluppo di un ente biologico, quindi avviene necessariamente la formazione della famiglia, dello Stato, proprio è insito all'interno di ciascun individuo, secondo Aristotele. C'è la visione, come dire, organica dello Stato, la visione naturale, necessaria la formazione dello Stato. Ma Hegel va anche oltre Aristotele. Per Hegel l'individuo singolo non esiste, non è esistito mai, non potrebbe esistere, cioè nessun individuo esiste al di fuori delle istituzioni. Cioè, praticamente lo spirito oggettivo è una sorta di bolla spirituale. Immaginate di essere tutti all'interno di una bolla spirituale, inglobati all'interno di una bolla spirituale, all'interno della quale ogni singolo individuo non ha più riconoscimento, d'accordo? Si annulla all'interno di un collettivo. Questo è lo spirito oggettivo. Lo spirito oggettivo è un elemento della vita, un elemento spirituale che qui si esprime nel mondo, un elemento spirituale, un elemento della vita in cui tutti ci troviamo immersi, al di fuori del quale noi non abbiamo alcun tipo di esistenza. Noi sin da quando nasciamo siamo già immersi in questo elemento spirituale, in questa bolla che ci contiene. La sfera spirituale in cui tutti siamo interni, la sfera spirituale in cui la nascita, l'educazione, le circostanze storiche ci hanno posto e ci lasciano crescere. Prima viene lo spirito oggettivo, questa sorta di vento che ci pervade tutti, questa specie di spirito collettivo, e poi all'interno di esso emergono i singoli individui. Lo so che è un modo ovviamente di ragionare assolutamente non individualistico e che anche può naturalmente avere delle conseguenze, delle implicazioni politiche molto molto discutibili. L'individuo non esiste realmente da solo, l'individuo esiste e può esprimere la sua volontà, la sua libertà soltanto se si trova inglobato all'interno di una sfera spirituale in cui sono inglobati tutti gli altri individui della società, d'accordo? Di un popolo, di un posto che ha le stesse tradizioni e così via. Potrebbe essere una giustificazione del conformismo, naturalmente. In un'epoca tanto individualistica come la nostra è difficile, ecco, accettare questo. C'è questa potenza sovraindividuale, superindividuale, che non dipende dagli individui, questo spirito oggettivo, che ci penetra, ci caratterizza, ci
dà l'essenza di ogni singolo. Di fronte a essa noi non abbiamo alcun potere, non abbiamo alcuna difesa, c'è qualcosa che va al di là di ogni singolo individuo. Per cercare di spiegarmi, faccio poi un esempio che fondamentalmente ha fatto lo stesso Hegel. Quando noi parliamo di spirito del tempo, no? C'è uno spirito del tempo, volgarmente potremmo dire una moda, una tendenza maggioritaria, comunque una tendenza a pensare e a vivere in un certo modo che pervade tutta una comunità. Quello è lo spirito del tempo, insomma un po' tutti tendono a conformarsi, ok? Allora, questa specie di vento che ci pervade tutti, questo quando si dice lo spirito del tempo, dice Hegel, non si parla di uno spirito che un singolo individuo o un gruppo, un partito politico ha messo in giro. Cioè questo spirito del tempo, questo spirito oggettivo, capite, non è la realizzazione della volontà dei singoli individui, è qualcosa che già c'è, che aleggia in qualche modo nell'aria e di cui noi che noi aspiriamo all'interno della nostra individualità, altrimenti la nostra individualità non esisterebbe, non avrebbe una personalità morale, non avrebbe una libertà, non avrebbe una volontà libera, non avrebbe una legge morale, capite? Quindi questo è il punto. Prima viene lo spirito oggettivo, poi vengono i singoli individui con le loro idee, con le loro tradizioni, che sono già le idee e le tradizioni che essi trovano, non perché le abbia costruite qualche altro singolo individuo o un gruppo, ma perché? Ma perché c'erano già, d'accordo? C'è questa sorta di bolla spirituale collettiva all'interno della quale noi emergiamo. So che può sembrare strano, però in realtà Hegel la pensa così: lo spirito oggettivo è qualcosa di collettivo, qualcosa di collettaneo, qualcosa che non dipende dai singoli, ma è come appunto una tendenza che è nell'aria, che non dipende da noi, perché esiste qualcosa che non dipende da noi, prima di noi, lo spirito, l'assoluto, lo spirito infinito si realizza nello Stato e nelle altre istituzioni, è lo spirito infinito, questa potenza sovraindividuale che si realizza e fa in modo che questo sia così, quell'altro sia così, non i singoli individui, d'accordo? C'è qualcosa che prevale, che precede i singoli individui, che anzi permette che i singoli individui esistano. Ed è questo spirito, questo assoluto, che dopo avere varie tappe dialettiche entra, non è un individuo, è uno spirito che precede tutte le individualità, entra all'interno della società, dello Stato, delle istituzioni, della storia, d'accordo? Questo spero di essermi spiegato, insomma. Il sapere del tempo, il sapere del nostro tempo, le tendenze di un'epoca non si risolvono mai nel sapere di un singolo, non sono state originate dai singoli, esistono prima che il singolo possa aver luogo nella sua esistenza. Anche qui lo spirito oggettivo ha tre tappe dialettiche, tesi, antitesi e sintesi, che sono molto importanti: diritto, la moralità e l'eticità. Che cos'è il diritto? Lo spirito oggettivo si concretizza inizialmente nel diritto. Vi ricordate che lo spirito oggettivo esiste in quanto è libertà. Che cosa fa la libertà come tesi? Cioè proprio la libertà appena dopo aver scoperto di esistere, che cosa fa? Fa la cosa più semplice che esista, cioè vede degli oggetti esterni e se ne appropria, d'accordo? Quindi lo spirito oggettivo che crea la libertà degli uomini inizialmente si esprime, capite, come diritto, perché è la cosa più semplice, la cosa primigenia che la libertà pensa di fare. Si vedono degli oggetti esterni, io mi approprio di questi oggetti esterni e dico è mio. Per questo il diritto nasce come diritto di proprietà.
nasce e si sviluppa, questa è una visione insomma un po' borghese capitalistica da parte di Hegel, come diritto di proprietà. Il diritto è esteriorità, perché la libertà appena venuta alla luce, la volontà libera, per non rimanere astratta deve concretizzarsi, deve darsi un'esistenza. Come si dà l'esistenza? Se la dà in maniera esteriore, quindi attenzione, il diritto è esteriorità. La libertà si dà un'esistenza, si concretizza in maniera esteriore, afferrando gli oggetti dicendo questo è mio, questo è mio. Il diritto, la libertà si dà un'esistenza in maniera immediata. Afferro gli oggetti, creo il diritto di proprietà, questa è la cosa più immediata che possa fare, d'accordo? La libertà della persona giuridica si basa sull'esteriorità, sul possesso di oggetti esterni in maniera immediata, d'accordo? Oltre alla proprietà, nel diritto si riconoscono altre sottotappe dialettiche, cioè il contratto. Affinché ognuno rispetti la proprietà dell'altro ci vuole un contratto. Poi c'è sempre qualcuno che non la rispetta e quindi diciamo che il punto definitivo delle sottotappe del diritto, il punto definitivo è il diritto contro il torto, d'accordo? Non basta stabilire la proprietà e riconoscersela reciprocamente con un contratto, bisogna avere anche dei tribunali che giudichino, che bisogna esprimere anche il diritto contro il torto, contro la violazione della proprietà e delle altre leggi, quindi il diritto contro il torto, ok? Il diritto contro il torto. Allora, il diritto, lo sapete come funziona? Funziona sempre così, sempre allo stesso modo, nella logica hegeliana. Il diritto è la tesi, il diritto si trova a essere inadeguato. Il diritto fa automaticamente pensare alla propria negazione, alla propria contraddizione, alla propria opposizione. Il diritto si rovescia all'interno della morale, all'interno della moralità. Il diritto si scopre una forma di esistenza inadeguata perché, come vi ho detto, è immediata ed esteriore, quindi si rovescia nel suo contrario, la morale che invece è interiore, capito? Si passa dall'esteriorità del diritto all'interiorità della morale. La morale è l'antitesi rispetto al diritto, il suo rovesciamento. La morale è già comunque un guadagno, un arricchimento rispetto al diritto, perché se nel diritto ero libero in maniera immediata in relazione alle cose esterne, alle cose esterne, invece nella moralità sono libero non più nella cosa immediata e esterna, nella proprietà, ma sono libero in me stesso, capite? Nella sfera soggettiva. Nella morale la forma a cui è ispirata la regola dell'agire prescinde dalle cose esterne, quindi io mi trovo indipendente dagli oggetti esterni, mi trovo autonomo, d'accordo? La morale è interiorità, il diritto è esteriorità, il diritto è oggettività, la morale è soggettività e quindi ho un guadagno, perché la legge morale si esprime attraverso una volontà. Ciò che conta nella morale è solo la volontà, non gli oggetti esterni. E quando la volontà si esprime in maniera libera, io ho una regola dell'agire nella sfera soggettiva, sganciato dagli oggetti esterni. Vi fa ricordare qualcosa questo? Ovviamente per Hegel la morale è la morale di Kant, la morale kantiana, d'accordo? La morale soggettiva, interiore, ma anche questa deve essere però superata da qualcosa, eticità, che è la cosa suprema tra diritto e morale, d'accordo? L'eticità è sintesi di diritto e morale e l'eticità è qualcosa che è contemporaneamente esteriore come il diritto, cioè l'eticità comunque si esprime nel mondo esterno, però l'eticità è anche morale, appunto, come la morale kantiana è una morale più elevata. Abbiamo già accennato all'eticità all'interno, ricordate, di una delle tappe dialettiche della fenomenologia dello spirito. L'eticità, ehm, l'eticità
rappresenta davvero il punto più alto dello spirito oggettivo, lo spirito che si realizza nel mondo, lo spirito che si realizza nelle istituzioni. L'eticità mi indica delle istituzioni concrete. L'eticità è la formula italiana con cui convenzionalmente viene tradotto il tedesco Sittlichkeit, l'espressione hegeliana Sittlichkeit, che è morale, sarebbe morale collettiva. La morale, vedete, precedente, o a volte si chiama anche moralità in traduzione italiana, è la morale soggettiva di Kant. Viene chiamata anche moralità, mentre l'eticità è una morale non soggettiva ma oggettiva, perché è una morale che si realizza nelle istituzioni, una morale collettiva in cui finalmente lo spirito oggettivo entra nelle istituzioni. Infatti l'eticità ti indica le tre istituzioni concrete, cioè la famiglia, la società civile, antitesi della famiglia, e lo Stato. D'accordo? È lo Stato. Quindi è lo spirito che davvero nell'eticità si esprime a livello di istituzioni concrete. Voi direte, ma in realtà anche l'etica kantiana si esprimeva poi nel concreto. Hegel non è d'accordo, ricordate le critiche di Hegel a Kant, abbiamo già accennate quando abbiamo parlato della fenomenologia dello spirito. Secondo Hegel l'imperativo categorico è astratto, non ti dice come agire davvero in una situazione concreta, non ti indica il contenuto concreto dell'agire. L'imperativo categorico è astratto, vale a livello di soggettività, può essere anche una soggettività universale, oggettiva, valida per tutti gli uomini, d'accordo? Ma è comunque qualcosa di soggettivo. L'imperativo categorico non ti dice che cosa fare in concreto. Abbiamo visto che anche noi, non io personalmente, ma tanti autori, hanno fatto questa stessa critica a Kant, ricordate? Abbiamo parlato di questa critica a Kant quando abbiamo parlato della concreta attuazione degli esempi che Kant fa per mettere in pratica l'imperativo categorico nelle lezioni che abbiamo fatto sulla critica alla ragion pratica di Kant. Quindi Hegel dice a Kant no, la tua morale è soggettiva, la tua morale è unilaterale. La morale kantiana per Hegel è soggettiva, rinchiude l'uomo al suo esterno. Non gli dice che, scusate, rinchiude l'uomo al suo interno, non gli dice cosa deve fare quando l'uomo va all'esterno, e quindi invece l'eticità indica dei fini concreti e si esprime nelle istituzioni. Quindi la morale, abbiamo detto per Hegel, abbiamo già detto parlando della fenomenologia dello spirito, la morale non può essere un fatto individuale di un singolo cittadino, la morale è collettiva, sarà anche conformismo, sarà anche nazionalismo, sarà anche dispotismo, quello che volete voi. Per Hegel non è così. Per Hegel io sono libero solo se condivido i valori, le tradizioni, la religione, gli usi, i costumi, le leggi della mia comunità all'interno di istituzioni che devono prevalere sull'individuo. Quindi qui nell'eticità, nella morale collettiva, il volere del soggetto si realizza volendo fini concreti, come abbiamo detto, mediando il positivo di fondo che era il diritto, ma che era esteriore, va bene, ma era un'esteriorità, come abbiamo visto, rudimentale, una esteriorità ingenua, primordiale, passando il diritto attraverso il travaglio della moralità, della morale interiore, il diritto risorge poi in una nuova esteriorità che non è più il diritto del singolo, ma è il diritto del collettivo, cioè le istituzioni. L'eticità quindi è sintesi di oggettivo, diritto, soggettivo, morale o moralità, è sintesi di esteriorità, diritto, interiorità, la moralità, d'accordo? Toglie e conserva ciò che c'è buono in diritto e moralità, li invera in ordine superiore, che è l'ordine massimo di espressione dello spirito oggettivo, d'accordo? E quindi si realizza prima nella famiglia, poi nella società civile, poi nello Stato. Grandissima importanza per Hegel ha lo Stato.
perché lo Stato, come vedete, la sintesi, il livello più alto dell'eticità, la quale a sua volta la sintesi, il modello più alto dello spirito oggettivo. Quindi lo Stato è il top, è il punto più alto, è la realizzazione migliore dello spirito oggettivo. La famiglia per Hegel, tesi, è la prima istituzione da un punto di vista logico. La famiglia deve essere basata sull'amore. Ogni tanto Hegel si ricorda di essere romantico, quindi il fondamento della famiglia deve essere basata sull'amore. La famiglia è una totalità in cui i due individui si fondono senza però perdere la propria individualità, quindi si fondono in una totalità che quindi è già un'istituzione, la famiglia. La famiglia però si scinde, si rompe e dà luogo alla società civile. La società civile, negazione e antitesi della famiglia, abbiamo che gli individui riprendono la propria individualità, riprendono insomma la propria singolarità. Questo fatto, attenzione che ci sia un passaggio intermedio tra famiglia e Stato, è molto importante. Hegel delinea in maniera precisa che cos'è la società civile. Cioè tra famiglia e Stato c'è qualcosa, no? C'è un negativo di fondo, c'è un negativo, un travaglio a cui, entro cui bisogna passare affinché la famiglia, istituzione totale, diventi un'istituzione ancora più totale, cioè lo Stato. Hegel è stato indicato come un geniale anticipatore della sociologia moderna per aver proprio indicato l'esistenza di una società civile dove non ci sono leggi, dove non ci sono obblighi, di una società civile che esiste di fatto, non di diritto, no? In cui ogni individuo fa quello che vuole, l'esistenza di una società civile prima dello Stato. Lo Stato poi per Hegel è il massimo, d'accordo? Lo Stato realizza con le sue leggi i fini concreti che la famiglia aveva solo, diciamo, anticipato, aveva posto, la società aveva indicato a livello individualistico, lo Stato invece li realizza. È enormemente importante la visione dello Stato di Hegel, per quanto possa essere criticata. Addirittura si parla di statolatria in Hegel, di venerazione per lo Stato viene esaltato come se fosse Dio, l'individuo deve obbedire allo Stato e alle sue leggi sempre, a qualunque costo, statolatria, a qualunque costo, senza alcuna eccezione, anche se lo Stato può essere imperfetto o dispotico. Abbiamo una sorta di venerazione per lo Stato, conoscete la parola idolatria? Di solito si usa, certo non l'ha detto Hegel, il termine statolatria. Hegel invita alla venerazione dello Stato. Lo Stato è il punto più alto dello spirito oggettivo, quindi è l'idea in sé, è l'idea, è il massimo dell'espressione dell'idea, come ethos, come sostanza etica. Lo Stato è l'idea stessa che si manifesta nel mondo, d'accordo? Quindi, siccome lo spirito oggettivo è l'ethos, d'accordo? E lo spirito entra nelle istituzioni come ethos, come sostanza etica, lo Stato è il punto più alto della sostanza etica. Lo Stato per Hegel è stato etico, è uno Stato etico che deve dire ai suoi cittadini come ci si comporta anche nei momenti più quotidiani della vita. Quindi l'individuo è totalmente soggiogato, sottomesso allo Stato. Senza lo Stato l'individuo non esisterebbe. Addirittura Hegel paragona lo Stato a Dio. Lo Stato corrisponde a Dio. Qualcuno potrebbe malignare, ecco, la religione cristiana non è più tanto di moda, arriva qualcuno, sostituisce Dio e la religione con lo Stato, il nuovo idolo, cioè ciò che deve sostituire la credenza, ciò che deve sostituire nei cittadini l'autorità, invece di avere un'autorità verso la religione, verso Dio, sia un'autorità verso lo Stato. Lo Stato rappresenta Dio, lo Stato è l'ingresso di Dio nel mondo, cioè è teofania. Teofania significa apparizione di Dio, theos in greco vuol dire Dio, e fania vuol dire apparizione. Lo Stato è l'ingresso di Dio nel mondo.
E quindi di fronte a Dio, di fronte allo Spirito, di fronte all'assoluto, l'uomo non può fare niente, non esisterebbe. Per Hegel non ha senso che qualcuno voglia ribellarsi allo Stato, non solo politicamente o in maniera violenta, ma anche praticando, come dire, un anticonformismo, non accettando non solo le leggi, ma anche le abitudini, la religione, gli usi, i costumi di un popolo che corrisponde a uno Stato. Quindi direte è uno schiacciamento dell'anticonformismo, uno schiacciamento del pluralismo, ma tutti la devono pensare nella stessa maniera, non si può criticare lo Stato. Questa è la visione dello Stato di Hegel, che è stata molto criticata, molti vi hanno visto l'anticipazione delle dittature del Novecento. Lo Stato è al fondo di tutto, è l'individuo che deriva dallo Stato, non è lo Stato che deriva dall'individuo, capite? Hegel è l'esatto contrario nella sua teoria dello Stato del giusnaturalismo, non sono i cittadini che si mettono insieme per creare convenzionalmente, artificialmente e utilitaristicamente lo Stato, perché lo Stato dovrebbe, secondo il giusnaturalismo, garantire ai cittadini, assicurare ai cittadini dei presunti, secondo Hegel, inesistenti diritti naturali che esistono dall'origine prima che si formi uno Stato. Al contrario, i diritti non sono naturali, i diritti derivano dallo Stato, i diritti non ci sono prima dello Stato. Prima si forma lo Stato e poi emergono i cittadini con i loro diritti e la loro libertà. Quindi lo Stato è una visione, si è detto, organicistica dello Stato. D'accordo, organicistica dello Stato, un po' simile a quella di Aristotele che vi ho eh, ricordato prima. Lo Stato è come un organismo vivente che si sviluppa per necessità. D'accordo? Lo Stato è una sorta di individuo in grande, in cui gli individui veri e propri, da cui gli individui veri e propri scaturiscono. Lo Stato è lo Stato etico, lo Stato è la totalità etica, perché il punto più alto dello spirito oggettivo, e lo spirito oggettivo è sostanza etica, è l'ethos, è la sostanza etica che entra nel mondo, che entra nella storia. E quindi non è lo Stato al servizio del cittadino, il cittadino è al servizio dello Stato, se no non avrebbe libertà, se no non esisterebbe come cittadino. Non ci si può ribellare allo Stato. Hegel dice che questo vale anche per lo Stato più difettoso, anche se lo Stato è dispotico, tratta male il cittadino non può ribellarsi. Perché, dice Hegel, bisogna prendere il meglio dello Stato. Lo Stato ha sempre un positivo di fondo. Lo Stato può sbagliare, lo Stato può essere difettoso, esattamente come l'individuo. Lo Stato non è perfetto, perché lo Stato, abbiamo visto, è come un individuo in grande, lo Stato sta nella storia, lo Stato subisce le vicissitudini, le casualità, le contingenze che derivano dall'esperienza, dalle circostanze. Quindi lo Stato, esattamente come l'individuo, può essere manchevole, può essere difettoso, può sbagliare. Ma, dice Hegel, si sottolinea sempre troppo l'inadeguatezza, l'errore, l'inefficienza dello Stato. Per quanto lo Stato sbagli, sia discutibile, dispotico, ingiusto, dello Stato bisogna cogliere il positivo di fondo, d'accordo? Senza Stato noi non esistiamo, quindi è negata la ribellione alla resistenza, allo Stato, alle leggi, al sovrano, anche nel caso di Stato più difettoso, anche in caso di stato dispotico, d'accordo? Quindi lo Stato proprio rappresenta Dio, quasi deve essere venerato come un Dio, d'accordo? E questa insomma è la visione, per quanto discutibile, la famosa visione hegeliana, la famosa visione hegeliana dello Stato. Il cittadino esiste soltanto in quanto membro dello Stato. Non è finita qui per lo spirito oggettivo, molti di voi hanno detto finalmente passiamo allo spirito assoluto, è l'ultima cosa di Hegel, finiamo. No, perché a questo punto Hegel inserisce anche la sua fondamentale, importantissima, tanto quanto la dottrina dello Stato, forse anche di più, la sua filosofia della storia. Lo spirito oggettivo, entrando nelle istituzioni,
nel mondo, entra anche nella storia. La storia che cos'è per Hegel? La storia è scontro tra stati, la storia è lo scontro, le vicissitudini, le guerre tra i popoli, tra gli stati che esistono nella storia. Quindi arrivati alla storia, al massimo dello spirito oggettivo, arrivati allo stato del massimo dello spirito oggettivo, parleremo della filosofia della storia di Hegel, perché la storia non è altro che scontro, che guerra tra stati. Ne parleremo ovviamente la prossima volta, questa lezione già si è rivelata troppo lunga. Arrivederci, seguitemi, parleremo della filosofia della storia di Hegel.